Oddio, sono un disastro. Buongiorno, mi sono appena svegliata, sono ancora in pigiama. Oggi volevo parlare di come evitare di finire in quel tunnel infinito di pigrizia, in quei momenti della vita in cui magari uno ha tantissimo tempo libero, quindi magari inizia a svegliarsi non tanto presto la mattina, inizia poi magari a rimanere in pigiama tutto il giorno, inizia poi a, vabbè, magari oggi non esco di casa perché non è necessario, e alla fine il risultato è una giornata intera davanti a Netflix e non si è concluso niente. Non so voi, ma a me fa stare malissimo. Io sono un soggetto a rischio, nel senso che in questo tunnel ci finisco facilmente se non mi controllo. Quindi volevo raccontarvi di quali sono le mie abitudini per evitare che tutto ciò succeda. La prima cosa che faccio è rifare il letto. Trovo che il letto disfatto dia subito un senso di disordine alla casa, quindi metterlo a posto mi mette in ordine i pensieri e oltretutto trovo che sia quasi un gesto simbolico che dice al tuo cervello: ok, sono sveglia, questa cosa qui non mi serve più, la metto via. Subito dopo mi forzo e mi costringo assolutamente a fare un qualche tipo di attività fisica, che solitamente è yoga, che però vi risparmio perché non è un bello spettacolo. Dopo yoga solitamente sono completamente sveglia, mi faccio subito la doccia, mi lavo i denti, mi metto tutte le mie creme per il viso, per il corpo, e se pianifico di uscire durante la giornata mi trucco. Ho notato che se rimando questi semplici passaggi, anche solo se li rimando a dopo il caffè, alla fine non li faccio, finisce che rimango tutto il giorno in tuta e mi trascuro e non mi piace. E adesso finalmente la mia parte preferita della mattinata: il caffè. Allora, questo è particolarmente importante oggi perché oggi è il mio primo caffè a casa fatto con una macchinetta decente. Per un anno fino ad oggi abbiamo bevuto caffè solubile. Sì, siamo italiani e beviamo caffè solubile la mattina, non si può sentire. Quindi ieri abbiamo ordinato questa macchinetta, sto per provarla per la prima volta. Già che ci sono, mentre bevo il caffè vi do un aggiornamento sulla situazione coronavirus. Effettivamente la situazione è peggiorata molto dall'ultimo video che avevamo fatto in cui parlavamo appunto di com'era vivere qui durante questo periodo storico. I casi ad oggi sono credo 70.000 e solitamente aumentano di circa 2.000 al giorno. A Shanghai la situazione è sempre comunque sotto controllo, anche se ti rendi proprio conto che tutte le misure preventive sono aumentate esponenzialmente. Da un giorno all'altro all'entrata del nostro palazzo è stato messo un checkpoint, quindi ti misurano la temperatura, ti chiedono i tuoi documenti, ti chiedono quando sei arrivato a Shanghai, se per caso hai viaggiato. Ti fanno compilare tutta una cosa che ovviamente è solo in cinese, quindi c'è stato un giorno in cui tra un po' non mi volevano fare entrare a casa. Sono appena riuscita a entrare a casa dopo mezz'ora e sono stata giù a convincere quelli lì che abito qui. Mi hanno dato un pass per entrare a casa mia. A parte questo hanno messo checkpoint davvero ovunque, all'ingresso di ogni metro, all'ingresso di ogni negozio, di ogni locale, che in realtà è un po', diciamo, inquietante. Ed ho ricominciato ad andare in ufficio. Io cerco di stare a casa il più possibile perché questo è quello che consigliano. Quando esco, ovviamente con la mascherina, comunque in giro è deserto. Siamo andati sabato pomeriggio in un centro commerciale molto famoso qua a Shanghai, eravamo, non dico gli unici, ma quasi, quindi in un certo senso ti senti come se forse anch'io non dovrei uscire come tutti gli altri. Sto facendo questi video anche per condividere questa esperienza assurda che mi sta capitando. Mi fa proprio piacere documentarla e condividerla con la mia famiglia, con i miei amici, con le persone che so che guardano i miei video, a cui fa piacere perché è un po' come se fossero qua con me, altre persone che li guardano, che magari si possono anche
un po' immedesimare. Credo sia capitato nella vita a tutti di aver passato un periodo in cui si era costretti a stare a casa, o anche soltanto magari si aveva troppo tempo libero e non si sapeva che cosa fare e ci si è buttati magari un po' giù. E certo, magari la circostanza non era un'epidemia di morte globale, ma magari mi è successo di aver perso il lavoro, quindi da un giorno all'altro vi ritrovate a stare a casa senza far niente, non sapete seriamente che cosa fare della vostra vita. A me è capitato e i primi giorni, ok, la vivi un po' come una vacanza, wow, ma sai che c'è, sto bene a casa, no? Poi però inizi, sai, a non avere più un motivo per cui alzarti o uno scopo nella vita, che sono cavolate, però è normale che uno ci caschi, no? In questo tunnel, e poi iniziare a deprimersi un po' è veramente un attimo. Trovo che possa essere una cosa interessante sia per me da fare sia per appunto chi lo guarda. Basta, credo che ho parlato abbastanza, devo iniziare a lavorare, quindi ci vediamo per pranzo. Adesso mi preparo il pranzo. Anche questa è una cosa super importante secondo me. Io sono la prima a non aver mai voglia di cucinare, non sono capace, prima di tutto. Quello bravo è Edo. Quando sono con Edo è più facile, a volte voglio cucinare per lui e lui è carino, me lo lascia fare, poverino, perché mi ama e in realtà non vorrebbe farmelo fare perché alla fine non mangiamo bene né io né lui, ma vabbè. Quando sono da sola ho notato che se mi metto lì, mi ci metto proprio di impegno, il risultato è sempre pessimo lo stesso, però ho la sensazione di prendermi cura di me. Ci metto più tempo ovviamente, però mi sforzo davvero di farlo. Quindi cucinerò queste verdure che ho scoperto che cosa sono solo stamattina. Sono queste qua. Ho cercato e si chiamano... come si chiamano? Non me lo ricordo più. Ok, si chiamano Tong Hao, una roba del genere. E poi mi farò del riso con un po' di crema di cocco. Questa è una ricetta che abbiamo rubato dallo Sri Lanka. Ok, vediamo cosa viene fuori. More than a feeling. You were never meant for me. Well, now I gotta keep it. You were my anxiety. Adesso ho finito di mangiare e secondo me questa è la parte più difficile della giornata. In generale quando mangio poi mi viene un sonno assurdo come i bambini, anche di sera, infatti Edo mi prende sempre in giro perché ceniamo e poi io mi addormento. Quindi anche dopo pranzo mi viene sonno, ma assolutamente non dormo. Odio dormire il pomeriggio. Mi sveglio arrabbiata, sto male fisicamente, non so perché. Non lo so, è una cosa che al mio corpo fa solo del male. E trovo che sia la parte più difficile perché, ok, la mattina è andata e magari siamo stati produttivi, e adesso no, c'è ancora tutta la giornata davanti. Quindi allora la prima cosa da fare secondo me è lavare i piatti. Se io li lascio lì, non lo so, una cosa che mentalmente mi butta giù. E poi nel pomeriggio io consiglierei di dedicarsi ai propri hobby, che possono essere dal dipingere al, ditemi voi che cosa, se avete degli hobby particolari. A me piace tantissimo dipingere, però mi serve tutto il materiale, devo comprare tutto. Online non posso comprare le cose perché le spedizioni sono bloccate. Mi verrebbe da dire di andare da Ikea che vendono le tele, ma l'Ikea è chiusa. È un momento anche particolare perché tante cose non puoi proprio comprarle. Vabbè, tolto che ho una conference call alle 4, quindi comunque ho quell'impegno lì. Poi magari pulisco anche un po' casa, faccio questa conference call e poi esco. Everyone's looking at me thinking that I'm different. Everyone's looking at me thinking that I'm living. I don't really care what they all say. Niente, alla fine sono le 6:30. Non ha più senso uscire perché sarà tutto chiuso e tra penso mezz'oretta Edo sarà a casa. Quindi niente, quando arriverà Edo cucinerò. Non ci crede nessuno. Buongiorno. Oggi è martedì, c'è un sole bellissimo. Io ho completamente finito il correttore di Sephora, quindi non c'è virus che tenga. Sto uscendo e sto andando a comprarlo. Stamattina non ho potuto lavorare, quindi la giornata è un po' più difficile delle altre perché è stata un po' più lenta, un po' più difficile essere positivi. Però non importa, mi metto il giubbotto e usciamo.
Eyes on me, I don't know what to do, so I smile and I wave. Alright. Everyone's looking like they know what they're doing. Everyone's looking like they know what I'm pursuing. I'm trying not to give them the time of day. Una cosa che trovo super utile da fare quando appunto si ha troppo tempo libero è fare delle liste con dei piccoli obiettivi da raggiungere durante la giornata. Io sono una fan delle liste, ma trovo davvero che aiutino, anche se sono degli obiettivi piccoli e possono sembrare banali, come appunto andare da Sephora a comprare il correttore che mi è finito. Comunque alla fine della giornata vedere visivamente che hai effettivamente fatto quelle cose lì, raggiunto quei piccoli obiettivi, hai fatto quelle piccole commissioni, ti dà un senso di soddisfazione. Now I gotta keep it. You are my anxiety. It's more than a feeling. You were never meant for me. Now I gotta keep it. Vabbè, come vi dicevo è inquietante, è completamente vuoto, tante cose sono chiuse e viene solo voglia di tornare a casa. Ho comprato il mio correttore da Sephora e adesso il mio altro piccolo goal della giornata era comprare un libro. Non è facile trovare librerie che vendano libri in inglese qua a Shanghai, ho notato, ma ne ho trovata una che non è molto lontana, quindi adesso andremo lì. Walking downtown and I'm okay. He's got it all figured out. It's what they all say, yeah. Everyone's looking at me thinking that I'm different. Everyone's looking at me thinking that I'm living. Oh, sorry, close. Oh, close, ok. Sorry. No problem. Ok. Immagino che questo goal fosse troppo ambizioso per Shanghai in questo momento, quindi voglio pensare a un altro piccolo goal da portare a casa oggi, perché andare a comprare il correttore di Sephora è stato troppo facile. Mi sento molto insoddisfatta con la mia giornata, quindi ora vedo cosa fare. It's more than a feeling. You were never meant. Ok? Okay. Thank you, Xie. Niente raga, incredibile, non sono riuscita. Sono andata in un'altra libreria ma era chiusa anche quella. Poi sono andata in un altro posto perché ho trovato il materiale per dipingere ma non accettava i soldi. Questo è un altro argomento che magari affronterò in un altro video, il fatto che qua in Cina non si possa pagare con i soldi ma ci sia un'app apposta. Quindi penso che quando la giornata va in questo modo non bisogna combattere troppo, bisogna accettarla per quello che è. Quindi sono tornata a casa, niente, adesso mi metto a montare questo video, tra poco arriva Edo, spero con tanto vino. Basta, direi di concluderlo qua. Spero che sia stato almeno un po' interessante vedere come sto affrontando le giornate in questo periodo. Come avete potuto vedere, molto particolare, molto difficoltoso anche per le cose più banali come voler comprare un libro. Fatemi sapere che cosa ne pensate, fatemi sapere se volete saperne di più, se volete vedere di più. Non dimenticatevi di iscrivervi al canale. Buona serata!